Purtroppo questo spettacolo è stato pensato al freddo, per cui loro probabilmente moriranno lì sotto, abbiate comprensione per loro. Il testo è Eumenidi da Eschilo, vi auguriamo una buona visione, grazie. Vuole il tuo male. Ora le vedi, vinte dal sonno, le spettrali vergini, le vecchie giovinette. Nate dalla colpa, stanno nella colpevole ombra, laggiù, sotto la terra. Creature di cui hanno orrore gli uomini, i celesti. Ma fuggi, non stancarti mai. Esse cercano te. Seguono in tutti i luoghi, anche oltre il mare, anche nelle città circondate dall'acqua. Non stancarti mai, prima di aver raggiunto il paese di Atena. E là, buttati a terra, abbraccia la pia immagine, perché là, attraverso la forza della ragione, potrai liberarti per sempre dalla tua ossessione. Col mio aiuto, perché io ti ho spinto a uccidere. E tu, fratello Hermes, proteggilo, guida questo mio fedele.
allarme. Io, nell'ora in cui mi abbandonate, tra gli altri morti mi sento chiamare con il nome di assassina! Vivo sotto il peso della colpa. Io, che ho subito da un figlio ciò che ho subito. E nessun Dio si ricorda di me, massacrata da mano matricida. Lui fugge, vola via come un giovane cervo. Sembra quasi volermi deridere. Ritornate in voi, te del mondo sottoterra, dal fondo del vostro sogno, è Clitennestra che vi chiama! Mugolate! Ma lui è lontano! Tu temi! Scuotiti! No, è preso! Il tuo dovere! Non è dalle parte! È preso! La fatica non deve vincerti mai! Non devi distrarti dal dolore con il sonno! Non devi smettere un istante di odiare. Fagli sentire addosso il tuo fiato sanguinoso. Bruciano al soffio infuocato del tuo ventre. Svegliati! Sveglia le altre! Dormi! Non dormite! Disgraziate! Quanto tormento, compagne! Ci tormenta un'ansia che non si può dire! La belva ha rotto la nostra rete! Non c'è più! Figlio di Zeus! Mi hai tradita! Sei un dio e liberi un assassino! Una sferzata! Mi hai franto il cuore! Il fegato! Ecco cosa fanno i giovani dei! Un trono da cima a fondo rosso di sangue. Il dio profeta è andato al di là delle leggi divine per salvare un uomo. Ma ovunque vada è pronta per lui la vendetta. Fuori dalla mia casa! O volete che il serpe del mio arco vi prenda in pieno e vi faccia vomitare la schiuma nera che avete succhiato agli uomini? Non vi è permesso stare in questo luogo. Là, dove si decapita, dove si cadono gli occhi giustiziati, dove si uccide a colpi di pietra. Quelle sono le feste che fanno la vostra gioia. Non venite a puzzare in questo tempio, che siete di oracolo. Adesso tocca a noi parlare. Dio, a un tuo fedele hai detto,
di uccidere la madre! Ho comandato, è vero. Va e vendica tuo padre. E gli hai promesso aiuto! Impuro di sangue com'era! Gli dissi che aveva qui dentro la sola difesa. Ed ora voi gli impedite di entrare! Noi facciamo il nostro dovere. Dobbiamo inseguire chi uccide la madre! E le donne che hanno ucciso il loro sposo. E se non hanno sparso il loro stesso sangue! Tu mostri di non conoscere l'amore. Parla pure! Non potrai impedire il nostro dovere! Io salverò il mio devoto. Con bocca pura posso supplicare la patrona di questo paese.
Aiutami, Atena! Vieni da me! Rendimi libero! Come Apollo, nemmeno Atena ti salverà! Tu morirai! Ombra dissanguata! Fatto di demoni! Dimenticato! Cominciamo! Il nostro coro incendio! È ora di gridare il canto disperato! Con maniaco calcolo muovo il mio piede, che fugge, che brama! Con maniaco calcolo muovo il mio piede, che fugge, che brama! Madre notte! Un dio vuole umiliarci! Chi ruba questa creatura destinata alle spie al massacro di una madre? Muovo il mio piede che fugge, che brama! Con maniaco calcolo muovo il mio piede che fugge, che brama! Disperate! Inseguiamolo! Per quanto sia forte, beviamo il suo sangue che tiepido sgorga! La più alta gloria dell'uomo sfavora! Al vento si perde, venta nel fango! Che branco, con maniaco calcolo muovo il mio piede, che fugge, che branco, calcolo muovo il mio piede, che fugge, che branco. Cade, e non lo sa, nella follia che acceca, antico è il nostro potere, non vogliamo che resti inutile. Con maniaco calcolo muovo il mio piede, che fugge, che branco. Di mia madre l'ha ucciso appena tornato alla sua casa. Io ero lontano. Quando sono tornato ho ucciso mia madre. Non ho paura a gridarlo per vendicare la morte del mio grande padre. Del mio delitto ha colpa anche Apollo, che mi previsse dolore infinito se non avessi obbedito uccidendo i colpevoli. Se agì o no con giustizia, giudica con giustizia. Fa di me ciò che vuoi. Esito. Io sono qui. Esito a giudicare un delitto suggerito da un dio. Tu vieni da me dicendoti ormai puro, e la città ti accoglie come uomo libero.
ma anche queste donne mi propongono richieste lecite. E temo che se vinte rovescino sopra la mia terra la pestilenza infesta della loro ira. Non mi resta che raccogliere dei giudici, giureranno, e il tribunale così istituito avrà valore per l'infinito tempo futuro. Chi darà nuove leggi? Se trionfa oggi qui la causa del matricidio, le erinne che accendono il rimorso del cuore taceranno da oggi? La paura è un senso sacro e deve stare nell'anima a vigilarla. La tirannia è oscura, ma è oscura anche l'anarchia. Non mi stanco di urlare, non mi stanco di urlare, non mi stanco di urlare! L'angoscia nasce dall'incoscienza, dalla coscienza nasce la felicità. Non mi stanco di urlare, non mi stanco di urlare, non mi stanco di urlare! L'uomo che accumula ricchezze fuori dalla nave è preso dal terrore davanti all'antenna che ti schianta. Grida e nessuno l'ascolta nel rombo purente della ristanca. Ride il cielo di quell'uomo incosciente, disperato naufrago tra montagne di acqua, massacrato sullo scoglio della giustizia, e muore là, senza nome, senza pianto. Non mi stanco di urlare, non mi stanco di urlare, non mi stanco di urlare! Ecco i giudici! Avverti la folla che è ora di tacere, che l'intera città ascolti le norme che oggi si emanano. Il loro valore durerà a regolare sempre la giustizia. Io dell'uccisione della madre. Sapiente, la console. La parola a voi. Confessi. Ponete il matricidio. Ho ucciso mia madre. Non l'ho mai negato. Come? L'hai uccisa? Ho afferrato la spada. L'ho colpita. Alla gola. Chi ti ha spinto? La voce del Dio che è mio testimone. Non mi pento del mio atto. Sarai condannato! Opede, il mio padre, Agamennone. Da lui attendo la salvezza. Hai fede ai morti. Tu che hai ucciso tua madre. Aveva commesso due orribili colpe. Ha ucciso il suo sposo. Ha ucciso mio padre. Perché lei, finché fu viva, l'hai lasciata in pace. Non ha ucciso lei una persona del suo sangue. Son forse io dello stesso sangue di mia madre. Assassino! Rinneghi anche il sangue di tua madre. Dio, tu sei qua, mio testimone. Se ho sparso giustamente o ingiustamente questo sangue, solo tu lo puoi dire. Egli agì giustamente. Il Dio indovino non mente. Io ho dato solo consigli che venivano da Zeus. L'oracolo ha detto che doveva vendicare la morte del padre, ma per la madre non doveva provare pietà. Non è lo stesso uccidere un uomo eletto al potere della sua città in nome di un dio
Ella uccise in modo atroce. Lo accolse con parole d'amore, poi lo avvolse in un manto che divenne sudario. Una morte impietosa. Ti mostro un grande amore per i padri, Zeus, secondo le tue parole. Ma lui, suo padre, l'ha incatenato. Una catena si può spezzare, ma per l'uomo che muore non c'è resurrezione. E sangue sparso della madre! Quello che si dice figlio, a concepirlo non è una madre, lo concepisce un maschio. Ella è solo nutrice di un seme, custode di un germe. Che si possa generare senza madre, ecco qui un esempio. La figlia di Zeus, Atena, che non conosce il buio del ventre materno. Avete concluso, posso mandare i giudici all'urna. La nostra paretra è priva di frecce. Attendiamo l'atto supremo del processo. Padri, e tu me l'hai ridata. Di me in Grecia si dirà: eccolo, cittadino di Argo, per grazia di Atena, Apollo e Zeus onnipotente. Giuro che mai un re della mia terra porterà la guerra in questi luoghi. Oh!
vedere il dolore. Ogni goccia caduta dal mio cuore sarà veleno. Tutto sarà una sola putrefatta piaga. Devo agire! Questa città è malferrata! Non piangete così! Voi non siete vinte! Non fate cadere le vostre lacrime di vene nemiche, la disperata infezione che brucia ogni germe. Io vi offro qui una sede dove abitiate con giustizia e onore. Voi, giovani dei, straziate le tradizioni, rubate ciò che è mio. A questa terra farò vedere il dolore. Ogni goccia caduta dal mio cuore sarà veleno. Tutto sarà una sola putrefatta piaga. Questa città è una serrana! Non siate ferite. La vostra bocca non vomiti su questo suolo parole il cui solo suono è distruzione e morte. Qui, dove vi offro asilo, avrete solo onore. Ogni primizia di questa terra sarà per voi. Oh madre notte, ascolta la nostra furia! Gli dèi ci negano gli antichi diritti! Se la vostra esperienza è più grande, a me, Zeus, ha dato il dono della ragione. Io so che i giorni futuri daranno grandezza alla mia gente. Se sarete qui, vedrete processioni di uomini e donne portarvi doni come presso nessun altro popolo al mondo. Voi qui non porterete le vostre ossessioni di sangue, non soffierete lo spirito di morte che invade i petti del gusto atroce di farsi a brandelli. Fate il bene e lo riceverete in questa terra tanto cara al cielo. E non avresti letto la mia fede. Di che cosa sarà dea? Proteggerai i beni familiari e io amerò solo chi ti sarà fedele. Vale per sempre questa promessa. Non mi impegnerei se non potessi farlo. Mi possiedi? Rifiuto il mio furore. Tanti fedeli avrai in questo paese. E per questo paese, che benedizione mi chiedi? Che vi regni l'armonia della potenza, che i frutti del suolo e delle greggi non cessino mai di darle benessere. Scelgo di convivere con te. Tutti i beni che rendono la vita felice nascano copiosi. Ospito qui voi, grandi, inquiete, misteriose potenze. Chi non capisce che è giusto accettare tra noi queste primordiali divinità, non capisce i contrasti della vita. È la barbarie dei padri che si sconta davanti ad esse. Che il mio atto allontani ogni furia, ogni ardura, l'epidemia che distrugge le menti. Maledirò gli eventi che tolgono ai giovani la vita, però che le vergini vivano accanto al loro sposo, fonte di nuove esistenze. La melma molle di sangue fraterno non smuova mai gli orrori della vendetta, si scambino solo allegrezze, solo vicendevoli amori. L'unico bene è la concordia dei cuori. In questi orribili visi indovino un destino propizio. Benedite le rinni diventate umenidi, se li benedicono. Osanna, gente di questo paese, fedele alla fedele Vergine, figlia di Zeus. Osanna anche a voi, guidatele, cittadini anziani, sulla strada della loro nuova casa, sottoterra.
la pace, oggi e per sempre, ha guadagnato il popolo di Atene. Zeus si è pacificato con la morte. Gridate Osanna al nostro canto.